Allora, la gente normale quando è ammalata e ha la febbre se ne sta a letto, si riposa, guarda Netflix e io ho deciso di fare un video. Ho visto che ultimamente le cover stanno andando meglio, le visualizzazioni sono aumentate parecchio e vi ringrazio. Ho pensato che potesse essere interessante mostrarvi come registro le cover e farvi vedere tutto il processo dall'inizio alla fine. Non so quanto verrà lungo questo video, non so se lo dividerò in parti, magari farò una parte dedicata alla registrazione e una parte dedicata al mix, così non vi costringo a guardare un video di un'ora e passa probabilmente, non so quanto verrà lungo dopo il montaggio. Allora, come attrezzatura non uso niente di eccezionale, come microfono uso questo Rode NT1 appoggiato ad un'asta cinese pagata 15 euro su Amazon e il microfono entra in questa Focusrite Scarlett Solo di terza generazione. La scheda a sua volta entra nel computer ed io utilizzo Logic Pro per registrare. Come ascolto utilizzo queste che sono le Superlux HD 681 Evo distrutte, ce le ho da penso quasi 4 anni. Allora, visto che da tanto che non registravo una cover con l'ukulele, ho deciso di prendere l'ultima canzone di Selena Gomez, Lose You to Love Me, e vediamo di farla con l'ukulele, vediamo di fare qualche cosa di carino. Allora, ho attivato anche la registrazione dello schermo del PC, quindi se tutto va bene vedrete il mio faccione in uno degli angoli e in più dovreste vedere qui il progetto vuoto di Logic. Intanto dobbiamo impostare il tempo, 120 è un attimino eccessivo, sarà un 100, proviamo. Per l'occasione dovrete sopportarmi con queste cuffie. Metronomo. Sì, ok, 100 va bene. Poi attiviamo la registrazione di questa traccia che chiamiamo ukulele. Input 1. Giustamente io sono scemo e non ho dato la Phantom al microfono. Ok. Opla. Sono tutti accordi abbastanza semplici che poi potrò mettere in loop, quindi adesso vi ho spostato di qui, premo REC e registrerò tutti gli accordi di seguito in modo da unirli poi come mi pare. A few moments later. Adesso abbiamo tutti i nostri accordi registrati, questa traccia me la rinomino accordi, ne creo un'altra e la chiamo ukulele L, perché sarà la traccia che metterò a sinistra. Tolgo l'input del microfono perché altrimenti mi sento 50 volte. Cominciamo a prendere e tagliare quello che non ci serve. One hour later. Ok, adesso che abbiamo finito di comporre la traccia di ukulele andiamo a registrare la voce, quindi mi creo qui un'altra traccia che chiamerò voce. Io tento di mettermi sempre a una distanza di circa 25 cm dal microfono. Troppo vicino e avrete eccessive frequenze basse, troppo lontano e prenderete soltanto i rumori della vostra stanza. Registro prima la prima strofa più volte, in modo che poi scelgo il take che mi è uscito meglio e poi passo alle altre parti.
You promised the world and I fell for it. I put you first and you adored it. Got key in my chorus, cause it wasn't yours. We'd always go into it blindly. I needed to lose you to find me, yeah. 2 hours later. Allora, una volta fatto tutto il casino di taglia, cuci, assembla, dovremmo ritrovarci così con due tracce per quanto riguarda l'ukulele, una a destra e una a sinistra, dove ho assemblato tutti gli accordi per formare la canzone. Stessa cosa per la voce, che ho anche pulito per levare qualsiasi sputacchio, qualsiasi consonante fastidiosa, qualsiasi S, eccetera, eccetera. E poi mi sono assemblato le tracce per il coro, che suonano più o meno così adesso. Yeah. To love, love, yeah. To love, love, yeah. To love, yeah. I needed to hate you to love me, yeah. Ok. Adesso tutta questa cosa qui è la nostra registrazione provvisoria. È carina, però è totalmente morta. Non voglio una canzone che vada avanti per 3 minuti soltanto con l'accordino dell'ukulele. Quindi vorrei, prima di cominciare a fare un po' di suono, vorrei aggiungere un'altra traccia, magari un sintetizzatore. Vediamo. No, però fammi una nuova traccia strumento, bravo. E ci mettiamo, no, non quelli di Logic che non mi piacciono. I Labs, sì, i Labs. Questi qua sono stupendi. E siccome non ho voglia di tirar fuori la tastiera, facciamo una cosa che non si dovrebbe fare ma che io ho fatto. Allora mi sono creato nel tempo una cartella con qualsiasi accordo in MIDI. Adesso chiaramente mi metto a bilanciare tutta questa roba, ad equalizzarla, a comprimerla, a pasticciarla. Adesso lo farò molto velocemente per conto mio, magari metto un timelapse, poi dovesse interessare farò un video dedicato. Ci vediamo alla fine. Years later. Ho appena finito di mixare la canzone. Sono passati 3 giorni perché non volevo starci troppo dietro, anche perché le mie orecchie cominciavano ad abituarsi, e tornandoci sopra dopo un po' di tempo ad orecchie fresche ho notato che il suono era troppo acido e non mi piaceva per niente, quindi ho rifatto tutto da capo. Adesso non riesco ancora a trovare un metodo per registrare l'audio dal computer, perché ogni volta che Apple aggiorna il suo sistema operativo purtroppo manda tutto a puttane. Troverò comunque un modo per farvi sentire la canzone adesso in montaggio in qualche modo, anche se voi in teoria l'avete già sentita settimana scorsa. Odio i paradossi temporali di YouTube. Allora, questo qui è il progetto completo. In origine erano soltanto le 2 tracce di ukulele più le varie tracce per la voce, ovvero il coro e la voce finale. A questa roba ci ho aggiunto un synth. Che roba è questo? Un altro synth che però mi piaceva perché sembrava un delay sull'ukulele, era molto carino. 2 pianoforti
e questa roba qua dei violini messi totalmente a caso perché mi sembrava terribilmente vuota come canzone. Purtroppo questo è uno dei miei problemi, io sono un pessimo arrangiatore. Per dovere di cronaca voglio farvi... Che cazzo è stato? Per dovere di cronaca, se ci riesco, se si sente decentemente, vorrei farvi sentire un po' la differenza tra la traccia cruda, così come è stata registrata, e il mix finale. Allora, grazie ai potenti mezzi della tecnologia, questo qui è il mix che ho appena finito. You promised the world and I fell for it. I put you first and you adored it. Set fires to my... Mentre questo qui invece, se lo metto in muto, è quello originale. You promised the world and I fell for it. I put you first and you adored it. Set fire... Molto più asciutto e molto più statico. Adesso voglio andare qui alla parte del coro. Questo è l'originale. To love, love, yeah. To love, love, yeah. To love, yeah. I needed to hate you to love me, yeah. Qui c'era anche qualche voce fuori tempo che ho sistemato. Adesso sentiamo quello finito. Yeah. To love, love, yeah. To love, love, yeah. To love, yeah. I needed to hate you to love me, yeah. To love, love, yeah. To love, love, yeah. To love, yeah. I needed to lose you to love me. I give my all and they all know it. Then you told me... E niente, quindi adesso non mi resta che esportare il file finale della canzone, registrare il video che voi avete già visto la settimana scorsa e niente, questo qui era un video ristretto all'osso e molto concentrato di come registro le cover nel caso dovesse interessare a qualcuno. Non appena trovo un modo per registrare l'audio del computer e l'audio di Logic, farò anche un video magari più approfondito sul mix. Ciao!